Ciao ragazzi, siamo in Behind the Wall, io sono Buzz. Io sono Mito. Oggi vogliamo parlarvi di questa SG alla quale io sono particolarmente affezionato perché è stata la mia prima SG ed è un M4 della Lone Star, il SBR Ranger Dark Earth. È una SG un po' pesantuccia, però per iniziare davvero sopra le righe. Infatti riesce ad abbinarsi a tutti i terreni, non molto consigliata per le tappe lunghe in quanto il peso, giusto Mito, si fa sentire, però è praticamente una roccia, è un full metal. Adesso noi andremo a farvi una descrizione, del quale il buon Mito, essendo il nostro meccanico, si interesserà, e poi ci ritroveremo insieme per le considerazioni finali. Eccoci ragazzi, allora, quest'arma, come prima diceva il nostro amico Buzz, è comunque un po' pesante perché è full metal, eccetto il calcio, che è un modello telescopico tipo Modstock, a 6 posizioni, si possono vedere i numerini che ci sono sopra, dove c'è il foro, anche se in realtà non li guarda mai nessuno. E l'impugnatura, entrambi in Dark Earth, mentre il resto del fucile, body e RIS, sono in metallo. La tacca di mira anteriore è smontabile con sgancio rapido, mentre quella anteriore è un delta fisso. L'alloggio batteria è nel RIS e si fa premendo 2 linguette, si tira e si mette la batteria, si alloggia la batteria di generose dimensioni, oserei dire, e poi si ripremono le 2 linguette e si riaggancia. È semplicissimo e molto comodo. Come dicevamo prima, il Novesk arriva con l'interno color alluminio vivo. Quindi il consiglio è quello di sprayarlo con un colore scuro per non far vedere i riflessi in una notturna. Che dire più? Il caricatore è da 300 bb, sempre in metallo. Il logo della Lone Star con la scritta Ranger SBR, calibro 556 e un numero seriale. Ovviamente, come tutte le ASG modello M4, c'ha sicura, colpo singolo e raffica o semi-auto, come si voglia dire. La leva di armamento ha il bolt catch funzionante, quindi lo sportellino copiotturatore resterà in posizione di apertura, ci darà il tempo di regolare l'hop-up e poi con il pulsantino del bolt catch lo faremo riscattare in avanti. È comodissimo per regolare l'hop-up dopo averlo messo, diciamo, magari a zero per un crono di una gara. Ha un ROF abbastanza decente per essere un fucile originale. Che dire, è sicuramente un fucile solido che non preoccupa chi lo usa qualora dovesse cadere o magari, insomma, sbatterlo contro qualcosa, perché essendo un full metal non ne risente. Pecca un po' nel peso, però c'è chi cerca magari la SG Real, quindi anche nel peso, allora in questo caso è, credo, abbastanza vicina alla realtà. La cosa buona è che è molto bilanciata, essendo comunque full metal con il calcio in ABS, comunque non se ne va in avanti, ma resta abbastanza bilanciata. Ora vi faremo vedere anche la dotazione che troverete nello scatolo in fase di acquisto. Eccoci qui ragazzi, andiamo a simulare un unboxing, mi riporta indietro nel tempo quando acquistai questo fucile. Ricordo che della Evolution Airsoft, voi dopo aver speso i vostri danari su questa SG avrete questo scatolo, infatti vedete Lone Star Ranger SBR. Andiamolo ad aprire insieme. Trovate una
gomma piuma di protezione e qui c'è la nostra SG. All'interno troverete un libretto di istruzioni che, per quello che ho saputo, è abbastanza raro perché è in italiano. All'interno vi spiega come sostituire la batteria, le accortezze da avere per la vostra SG, dispositivi di protezione, indossate sempre gli occhiali, ragazzi. Il Softail è un gioco e facciamo in modo che nessuno si faccia male, vedete gli occhiali, non puntarla mai. Ok, ci siamo. Questo è un foglio che la Evolution Airsoft rilascia, è praticamente un certificato di qualità dove parla della sicurezza dell'arma, che è stato controllato il funzionamento, perché come il nostro buon Mito può confermare, la Lone Star smonta totalmente il fucile, lo regolarizza e poi lo rimonta. All'interno troverete la SG, un grip che insieme al calcio è l'unica parte in ABS rinforzato, il caricatore, due placche di sostituzione del calcio che vanno praticamente a rimuovere la bombatura per il vano batteria e un'asta per la pulizia in plastica. Ok, questo è quello che troverete al vostro interno, ci vediamo per le conclusioni finali. Ok ragazzi, eccoci qui, volevo effettuare una prova crono per la cronaca, controllo che lo pop sia a 0 ed è già a 0, il buon Baz ha già provveduto. Quindi, operativo. Impostiamo, è già impostato, noi siamo pallini da 0,25 bio, ora mi accingo ad effettuare la prova. 0,84, 0,86, Carica, carica. come in ogni buona famiglia che si rispetti. Carica, carica, gira la novella. Vai. 3 su 5. Aspetta, questo è andato out. 0,85, insomma siamo sulla media del 0,85 buono, 0,84. Direi che come SG originale non è male, ne ho viste di peggio. È passata la prova? Esce, sì, esce comunque al di sotto del joule come la legge italiana prevede. Basta, quindi non c'è da fare neanche nessun intervento. Alla fine qualche fucile che arriva magari da nuovo esce fuori il joule, quindi bisogna già aprirlo, smontarlo, cambiarci la molla, comunque rivedere qualcosa per farlo rientrare. Questo già di fabbrica esce al di sotto del joule, quindi va preso, installata batteria e portato in campo per divertirsi. Questo non l'abbiamo neanche mai aperto, quindi... Ovviamente sì, non ho detto la componentistica interna del gearbox perché alla fine non è stato aperto, non si è ritenuto necessario, ha sempre funzionato, non ha mai avuto nessun intoppo, ha visto anche un paio di gare all'attivo, quindi si è comportato con tutto rispetto, bene, e non ha avuto nessun tipo di problema. Quindi un'arma anche affidabile, oltre che solida. E niente, per i particolari tecnici del gearbox bisogna rifarsi alla casa costruttrice, perché al momento io non saprei dirvi cosa monta all'interno, ma credo comunque che siano ingranaggi e componentistica di buona fattura. Eccoci ancora qui, spero vi sia piaciuta la descrizione molto dettagliata. Ci rivediamo con le nostre conclusioni finali. In buona sostanza io ho toccato molto poco di quest'arma. L'unica cosa che ho cambiato, odiavo lo spegnifiamma, perché la Lone Star fa una cosa fastidiosa, te lo dà in colorazione metal e praticamente in una notturna sei praticamente uno specchio che riflette ogni minima luce. Io l'ho verniciato con una bomboletta nera, voi potete farlo con lo smalto o comunque farlo con una bomboletta.
Vi ricordo il peso, superiamo i 3 kg, però in fase di bilanciamento, di puntamento di tiro riesce comunque a mantenersi stabile come arma e non vi dà nessun tipo di problema. La batteria la troveremo davanti. E niente, io mi sento di consigliare quest'arma a uno alle prime armi, giusto Mito? Anche medio. Sì, potremmo definirla una fascia medio-alta. Sì. E niente, ci vediamo alla prossima video recensione, recensiremo altre armi, altre SG, scusate. Se volete chiederci qualcosa, se volete farci qualche domanda o volete dare anche qualche spunto per qualche nuova recensione, noi siamo qui. Noi siamo i Behind the Wall, io sono Buzz. Io sono Mito. Ci vediamo al prossimo video recensione. Ciao ragazzi!